Salve gente, io sono Luca e in questo meraviglioso episodio del corso di italiano avanzato volevo parlare di due parole che forse non conoscete. La prima parola è buonista, la seconda parola è perbenista. Come forma queste parole sono simili, nel senso che terminano per ista, quindi hanno soltanto una forma per il singolare che vale sia per il maschile sia per il femminile. Quindi se prendiamo la parola buonista possiamo dire un buonista oppure una buonista. Al plurale sarà dei buonisti, delle buoniste. Questo tipo di parole probabilmente le conoscete già, no? Parole tipo comunista, fascista, camionista, eccetera, eccetera. Insomma, sono parole che hanno soltanto tre forme. Una forma in A per il maschile, femminile e singolare, e poi hanno il plurale in I per il maschile e in E per il femminile. Una cosa interessante di questo tipo di parole è che possono essere usate sia come sostantivi sia come aggettivi. Cioè io posso dire, per esempio, Marco è un buonista, e in questo caso uso la parola come sostantivo. Oppure posso dire Marco è buonista, in questo caso uso la parola come aggettivo. Allo stesso modo, riferendomi a un partito politico, io potrei dire è un partito buonista. Oppure, parlando di una persona, potrei dire è un po' troppo buonista. Chiaramente tutte queste considerazioni valgono anche per la parola perbenista. Io ho fatto l'esempio con buonista, comunque sia la parola perbenista si comporta allo stesso modo. Ma cerchiamo un attimo di capire insieme cosa significa buonista. Allora, fondamentalmente questa parola ha un'accezione negativa e vuol dire eccessivamente buono. Una persona buonista è una persona eccessivamente buona, estremamente buona, ma in senso negativo. Troppo buona. Ma in che senso troppo buona? Nel senso che una persona buonista tendenzialmente perdona sempre tutto a tutti, cerca sempre di capire le motivazioni delle persone, cerca di capire perché gli altri si siano comportati in un determinato modo sbagliato, li giustifica, cerca sempre di trovare delle scuse per queste persone. Rispetto ai principi della società contemporanea e della logica e della razionalità, una persona buonista viene percepita come eccessivamente buona, troppo buona e ingenua. Un'altra caratteristica della persona buonista è che perdona tutto e tutti, è comprensiva, ma comprensiva in modo eccessivo. Per esempio, la classica frase della persona buonista è però poverino lui, con quello che gli è successo. Oppure, però lui, tutto quello che gli è successo, poverino. Oppure, poverino, tutto quello che ha dovuto patire nella sua vita. La cosa particolare è che la persona buonista dice queste cose anche a proposito di persone che magari non si meriterebbero questa comprensione. Magari la persona buonista dice queste cose di serial killer, assassini, eccetera, eccetera, quindi giustifica tutto e tutti. E poi, come dicevo, usa sempre questa parola poverino oppure poverina, si mette nei panni dell'altra persona, prova compassione per l'altra persona, anche se magari questa persona non ha bisogno di compassione e magari a questa persona le cose non vanno poi così male. Cioè, in altre parole, la persona buonista cerca sempre di mostrare quanto sia comprensiva, quanto capisca il dolore altrui. E parte del problema è proprio questo, cioè che la persona buonista insiste nel mostrarsi in un determinato modo. Poi, magari è così veramente, questo non lo sappiamo, però la cosa che dà fastidio a molte persone è il fatto che questa persona insista nel mostrarsi così,
si vuole presentare come una persona buona a tutti i costi. La parola buonista si può usare così nella lingua corrente oppure anche in riferimento a contesti politici. Di solito la parola buonista viene usata per riferirsi a partiti che comunque puntano molto sul politicamente corretto, sul non offendere mai nessuno, sul non essere nemici di nessuno e amici di tutti, sul cercare sempre e comunque delle soluzioni pacifiche, anche se magari in determinate circostanze è poco verosimile riuscire a trovare soluzioni di questo tipo. Quindi ecco, in un certo senso la parola buonista incorpora l'idea del politicamente corretto, del non offendere nessuno, del siamo tutti fratelli, ci vogliamo tutti bene, eccetera, eccetera. E i critici di queste posizioni accusano queste posizioni per l'essere in un certo senso ingenue, perché un conto è la bontà e un conto è il mondo reale. Poi oltre alla parola buonista c'è anche il sostantivo buonismo che indica questo modo di comportarsi. Ecco, questo era buonista. Per quanto invece riguarda perbenista, vi dico subito che la parola perbenista ha un significato diverso. Un perbenista è una persona che vuole a tutti i costi sembrare una persona per bene. Forse non conoscete la parola per bene. Per esempio, io posso dire Giovanni è un ragazzo per bene, oppure il sogno di tutte le madri è che la propria figlia sposi un ragazzo per bene. Per bene è una parola che si usa così com'è, è invariabile, quindi posso dire ragazzo per bene, oppure posso dire una donna per bene, una ragazza per bene, e si scrive tutto attaccato. Cosa significa un ragazzo per bene? Significa un ragazzo rispettabile, che si comporta secondo la morale corrente. Quindi un ragazzo che viene visto dalla società come una persona rispettabile, come una persona con una buona reputazione. La parola per bene ha un valore neutro, non ha un valore negativo, si riferisce al fatto che la persona viene vista come rispettabile, che è una persona che ha una buona reputazione perché si comporta come ci si aspetta che si comporti, una persona che non fa cose che vengono viste negativamente dalla società. La parola perbenista invece ha un significato negativo perché sottolinea il fatto che questa persona fa di tutto per sembrare per bene, cioè questa persona vuole a tutti i costi sembrare per bene, anche se in realtà magari non lo è, ma anche se lo è, ostenta il suo essere una persona per bene e quindi spesso fa dei commenti critici rispetto a persone che non lo sono nella sua visione del mondo. In particolare un perbenista fa commenti critici sulle persone che si comportano in modo immorale, almeno rispetto a quella che è la morale dell'epoca. Quindi in questo senso la parola perbenista è vicina al concetto di puritano, cioè una persona che comunque ha una mentalità piuttosto, diciamo, conformista e se qualcun altro non si comporta nel modo imposto dalla società, lo critica. Magari un perbenista potrebbe dire però certo che una donna che fuma non è che sia proprio una bella cosa. Però sposarsi con una donna divorziata, che cosa brutta. Però certo che Laura si è sposata con un ragazzo che ha 20 anni meno di lei. Ecco, vedete, il perbenista fa delle osservazioni di questo tipo. Cioè c'è la norma della società in cui di solito le donne si sposano con uomini più grandi, in questo caso c'è una donna che si è sposato con un uomo più giovane, il perbenista cosa fa? Fa un commento negativo. Insomma, avete capito, i perbenisti sono conformisti e criticano tutto quello che va al di fuori della loro morale. Di nuovo, nella parola perbenista è molto importante il concetto di apparenza, cioè il perbenista si vuole presentare così a tutti i costi, poi magari nella vita privata non è così. Perché poi spesso il perbenista è anche ipocrita, cioè dice determinate cose e fa il contrario. Ecco, questo è quanto. Spero che sia tutto chiaro, che abbiate capito qual è la differenza tra buonista e perbenista. Chiaramente
Una persona può essere sia buonista che perbenista. Questi ovviamente sono i casi peggiori. Spero che questo video vi sia stato utile. Se vi è piaciuto, mi raccomando, lasciate un fantastico mi piace qua sotto. Detto ciò, vi saluto.